Grazie a tutti Grazie a tutti dai che è l'angolo raga è l'angolo vai Cosmo attacca non va bene così non va bene e lo basta di via ma non va bene ci sei arrivato a l'estero che ha fatto così scusa hai dato il calcio così sono pronto a fare bene dai dai un calcio normale pronto Enzino? dai io sono di più ma chi la terrazza alta? è normale i piedi addio maglia addio maglia oh imbecino attaccato da dietro ma che pezzi ma con che pezzi non l'hai visto? sta appena appoggiato oh sta poco ma andai sta tanto brusli ma lei è venuta tutte le porte le porte che l'ha presa Cosmo per aria Cosmo anche dall'altro attaccano Cosmo cosa fa? poi sta bianco scendio ma c'era attaccate bella questa Cosmo questa bella sventagliata Enzino dai si dai fa il saltato è ucciso è ucciso è ucciso è ucciso dai fa il saltato è in corsa è in circolare dai dai saltato dai dai lì che fa fai tu testa dai vieni qua tu niente che ha dai cusci in questo qua ti stanno maltrattando dai mi fai la carica qua ti la passa a mezza da schivare il più possibile dai dai è bello è buon pittorio è buon pittorio tu passi in mezza è quanto mi schivare dai vai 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 dai da schivare lei hai tu lo cosis arriva così vaffanculo madonna maglia togli attenti che è la velma tutto la volta tutto tutto il pacco ja vaffanculo vediamo cosimo sta prendendo delle legnate vai ecco il primo piano della belva la belva e la bestia l'amore io ho fatto è disarmato la spessima fama i caccelle dai dai oh butta su qua dov'è? dai ciò di qua però è la sotto più forte è l'urlo murlato in tre murlato vai cazzo la sai cazzo vale qui ci fanno pagare anche i cussi guardate le bracche ci vuole il microfono c'è un microfono vieni qua vieni qua guardate le bracche cazzo la scompa loro la spiammata giù la annellata cross basta saltare fi che ti fai scopra fa circolare il girattolo fai il csk circolare a sinistra se fermi con il csk si pone in cd è un biso è un lb ecco io mi chiappate la mia faccia ma venticare vabbè c'è la personale saltato il post vale, passa a casa aspetta, insieme, riprenditi qui mi chiappi dai, fa nasa ma guarda che animale c'è l'occhio figa vai, forza guarda niente e fa cosa? vai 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 vai